Combattete per vincere Seraph eliminata Nemico a terra Preso Compera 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 Ripereliminato. Profet ucciso. Riperelimo. Riperelimo. Gangster uccisa. Confermo. Battere uccisa. Avvio. UAV, pronto. UAV ostile individuato. Minaccia risolta. UAV ostile individuato. Preso. Ecco fatto. Batteri a terra. backing. Criminazione. Bene. 2. Eliminato. Uccisione confermata. Uccisione confermata. Batterie K.O. Batterie K.O. Batterie K.O. Batteria K.O. Batteria K.O. no